anche proprio il tello c'è seggiano c'è blackout in diverse città c'è blackout che soppiano normalmente c'è più il diluvio anche perchè non vedo più lampi è buona, c'erano i sintomi di buoni nell'innovia per adesso sei calmato un po' ma è pioggia che palle sinossi ma rifarli costa troppo rifarli arriva la strada ecco mi vado a dire il pietello rifare la strada come viene l'annunzo tutta la nuova rifatta grossi belligeri che si saluta per stare non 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 ci sono Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.